Siamo in totale e assoluta incertezza e manca qualsiasi accordo a nessun livello ancora, quindi io temo che sarà lunga come votazione, a meno che non intervenga qualcosa all'ultimo minuto. Abbiamo un Parlamento e allora che una volta tanto decida e basta, la finisca con le litigiosità di bottega. Qualcuno in particolare a chi gli piacerebbe, per esempio personalità, uomo-donna? Poi potremmo fare qualcosa di nuovo, eleggere una donna a capo dello Stato. Ne abbiamo 2 o 3 che sono in grado di poter reggere. Sì, io speravo la Severino. È in gamba, si è fatta da sola, è handicappata. Cosa vogliamo di più? È una rappresentante molto e super partes, tra l'altro. Che caratteristiche deve avere a cui non si può proprio rinunciare a questo capo dello Stato? Beh, non essere troppo vecchia e stare veramente attento a tutti, al di là che è una carica istituzionale che non serve a niente, non ha nessun potere, lo sappiamo. La Milena Gabanelli, vera, pulita e in gamba. Senz'altro favorevolissima, guardi la Cartabia cosa sta facendo, è un'eccezione veramente, bravissima. Propongono le casellate, io conosco poco sia una che l'altra stata. A me andrebbe bene Draghi, così abbiamo 7 anni di una figura istituzionale. Io voterei contro Draghi. L'escamotage sarebbe, non perché io lo voglia, ma perché forse è la soluzione più pratica, che Mattarella si fermi fino all'anno prossimo, Draghi scade dal suo mandato e passa a fare il capo dello Stato. Perché andranno avanti e alla fine Mattarella dovrà sacrificarsi ancora per un paio d'anni. Secondo me sì, durerà abbastanza perché non riescono a mettersi d'accordo in sostanza, quindi non è che... Anche secondo me ci vorrà del tempo. L'importante è che gli italiani, che sono persone in gamba, perché fanno notizie quei 4-5% che combinano guai, ma gli italiani, brava gente, si meritano un bravo presidente in gamba.